Allora, grazie, io intanto mi muovo perché mi piace stare seduto, mi piace camminare, sento troppo bene e fa piacere essere qui con voi e quando ho sentito parlerò un pochino, poi mi piace rispondere anche alle vostre domande per vedere un pochino quali sono le questioni che vi ponete. Parlare di diseguaglianza oggi è dura. Ieri in un altro incontro che abbiamo fatto a Rovigo sono partito con questa immagine, ho detto è come se, vedevo la gente un po' frastornata diciamo nel pubblico, ho detto è come se le persone si ritrovassero all'improvviso al tappeto e non capissero il perché, no? Dice perché siamo al tappeto, come italiani, dico come economicamente, dice si è al tappeto perché si è stato colpito da 3 ganci uno dopo l'altro, che sono la globalizzazione, che sono la crisi finanziaria e che sono anche tutta una serie di eventi che sono accaduti diciamo, l'effetto un po' anche della robotizzazione, dell'innovazione tecnologica. Quindi l'idea è perché sono finito il tappeto e poi in che modo ci possiamo rialzare, no? Il fatto che siamo finiti al tappeto, si vede chiaramente. Io cito un dato, è scritto un rapporto un po' di tempo fa che è il rapporto Oxfam. Il rapporto Oxfam ci dice, proprio sulla diseguaglianza, ci dà un dato impressionante, poi l'ho commentato un po' in Italia. Le 61, è come se noi avessimo 2 piatti della bilancia, le 61 persone più ricche del mondo hanno una ricchezza che è esattamente uguale a quella dei 3,6 miliardi più poveri tra virgolette, cioè la metà meno ricca del pianeta, che sono 3,6 miliardi. Quindi 3,6 miliardi ricchezza e qui 61 persone. Fa impressione, no? C'è un po' un trucco dietro, perché ovviamente voi dovete anche calcolare che se noi cominciamo dai più poveri nel mondo, i più poveri hanno ricchezza negativa, quindi possiamo anche metterne assieme qualche centinaio di milioni con ricchezza 0, ok? Quindi pesano 0. Però comunque 3 miliardi e 6 e 61 veramente fa impressione, no? E questo dato è aumentato, prima invece di 61 erano 150, 160. Quindi la vera questione è, diciamo, fa impressione questo dato, ma di fronte ai dati, come dicono quelli intelligenti, bisogna farsi le domande giuste. E qual è la domanda giusta? La domanda giusta se l'è fatta un nostro collega che si chiama Bonica, che è un economista che ha pubblicato un lavoro che ha un titolo sul Journal of Economic Perspective che si chiama Why Inequality Hasn't Slowed with Democracy. Cioè lui si fa la domanda giusta, dice ma com'è possibile che la democrazia non ha ridotto le diseguaglianze? E se ci pensate è vero, com'è possibile? Perché adesso domenica da voi non ci sono le elezioni, ci sono anche da voi? No, da noi sì, a Roma siamo pure con questo problema, ecco, di chi dobbiamo votare. Avete visto un po' il parterre, insomma non è entusiasmante. Ma io devo dire che mi sono ritrovato ad invidiare Fassino, che non è un personaggio, no? Però accidenti, ha lavorato a Torino, serio, quindi la qualità al nord è migliore. Allora, comunque, a parte questo, stavo dicendo, no? Perché si fa la domanda giusta? Perché se ci pensate alle elezioni, ognuno di noi ha un voto, giusto? E quindi come fanno alle elezioni questi 61 hanno 61 voti? Come fanno a vincere le elezioni contro 3 miliardi e 6? È pazzesco. La risposta che si dà, questo che è uno studioso ovviamente non si è fatto solo la domanda, ha fatto pure il paper, la risposta che si dà è, andiamo un attimo a guardare, questi 61 con i loro soldi finanziano il 40% delle campagne elettorali degli americani, degli eletti al Senato americano. Ecco la spiegazione. E allora però qual è la considerazione che dobbiamo fare? E tra l'altro attenzione, l'influenza, c'è un'influenza visibile e una invisibile. L'influenza visibile è quella culturale, quella elettorale, e quella si vede certe volte poi nelle intercettazioni, nelle cose, insomma si capisce quando delle lobby fanno pressioni sui politici. Però c'è un'influenza molto più subdola e invisibile, che è l'influenza culturale. Cioè queste lobby hanno anche un potere culturale enorme, cioè ci raccontano il mondo come vogliono loro. Questo è l'altro vero problema. E come ce lo raccontano il mondo oggi? Ce lo raccontano sempre dal lato del benessere dell'azionista e del consumatore. Fateci caso, l'altro giorno c'era un articolo su 24 Ore che mi ha fatto veramente imbestialire, era un articolo su Uber. Ma cosa ci raccontava finalmente? Le microcorporazioni. Io ho scherzato, ho detto, vabbè, magari pure qualunque nostro lavoro è una microcorporazione. Cioè l'idea è
smantelliamo tutto, creiamo una massa di precariati, di precari che lavorano, diciamo, ormai io lo chiamo il bracciantato 2.0, quello della sharing economy, no? Che bello, vendo le mie prestazioni sulla rete, peccato che non ho più la sanità, non ho più la pensione, non ho più niente, sono un bracciante, e se mi ammalo, ok? E quindi l'idea di queste persone è la cosa importante è che comunque i prezzi scendono e che i consumatori stanno meglio. Ma io non sono solo consumatore, sono anche lavoratore, allora poi mi devo domandare se come funziona questo mondo dove le cose costano meno, ma c'è sempre, non ho lavoro, o il lavoro è precario, o sono un work poor, ok? Allora io ci ho pensato che preferisco pagare 2 euro in più il tassì. Okay? Vabbè, questa è la mia considerazione, magari voi no. Però il punto qual è? Il punto qual è? È che, ripeto, c'è questa influenza. Allora, se la democrazia è zoppa e se il voto politico non basta, ecco che viene quella cosa che per me è molto importante, su cui io insisto molto in tutti i miei libri, il voto col portafoglio. Io scherzo, dico, sulla mia lapide voglio che ci sia scritto: si è battuto per il voto col portafoglio, ha lavorato per il voto col portafoglio, perché il voto col portafoglio è quello che rimette in piedi la democrazia, perché noi col voto col portafoglio, con la nostra capacità di premiare quando scegliamo come consumare e come risparmiare le aziende migliori per creare valore, noi in quel modo riusciamo veramente a salvare il sistema economico e a riequilibrare tutto. Ma ci torniamo alle soluzioni, riandiamo a prima, perché dobbiamo capire bene perché c'è tutta questa diseguaglianza. Beh, molto semplice scientificamente, ci sono 2 o 3 cause fondamentali. La prima causa io la chiamo la legge di gravità. Che è successo con la globalizzazione? Tanto la globalizzazione sapete che cos'è, no? La globalizzazione è questa serie di innovazioni del settore dell'elettronica, telecomunicazione e informatica che rende oggi praticamente senza costo e facilissimo trasportare diciamo da un posto all'altro tutto ciò che è senza peso, le merci senza peso, musica, suoni, voci, dati, ok, si spostano istantaneamente. La globalizzazione ha reso il mercato del lavoro e del prodotto globali, ma soprattutto per l'economia e per la diseguaglianza ha creato quella che noi chiamiamo la legge di gravità. Cos'è la legge di gravità della globalizzazione? È questa qua. Questi erano i livelli di salario, le condizioni di lavoro di un lavoratore poco specializzato nei paesi ricchi e altamente sindacalizzati prima della globalizzazione. Cosa succede nel momento in cui scatta la globalizzazione? Beh, quegli 800 milioni, quel miliardo di persone che vivono con meno di $1 al giorno, quelli che Marx chiamerebbe l'esercito di riserva, quelle persone diventano concorrenti formidabili di nostri lavoratori, e quindi la legge di gravità vuol dire semplicemente che questa penna cade, cioè le condizioni di lavoro da noi vengono attratte verso il basso da questa legge di gravità. E quindi a cosa abbiamo assistito negli ultimi 15-20 anni? A un peggioramento progressivo delle condizioni di lavoro. Non è detto che ci sia in assoluto meno lavoro, ci può anche essere la piena occupazione. In Germania c'è la piena occupazione, negli Stati Uniti c'è la piena occupazione. Il problema è che ci sono i mini job, il problema è che ci sono i working poor, il problema è che si è occupati anche se avete un voucher, ok? Allora il vero problema è la qualità del lavoro, che è andata sempre più giù. Ma perché è andata sempre più giù? Perché è un sistema che è costruito per i consumatori e per gli azionisti, non è costruito per i lavoratori. I lavoratori sono fuori dal radar. Leggetelo questo articolo di Uber che vi ho detto, leggetelo. Parla solo delle magnifiche sorti progressive, che bello, pagheremo €1 in meno il taxi. Non si domanda il fatto, non ragiona sul fatto che c'è stato uno sciopero degli autisti di Uber a Londra che si sono accorti di avere un salario inferiore al salario minimo. Ok? Non si domanda questo, perché il lavoratore non conta, è fuori dal radar, non conta niente. Peccato che per la felicità, tutti gli studi della felicità ci dicono che la cosa più importante nella nostra vita è il lavoro, ciò che ci dà dignità alla nostra vita. Diciamo, forse ci dovremmo accontentare di andare oltre il tema del lavoro, diciamo io la chiamo la piena attivazione, cioè fare qualcosa che ci rende utile agli altri nella società, quindi un lavoro, un'attività di volontariato, un'attività sociale, eccetera. Però questo fatto è fondamentale per la nostra vita. Allora vi dicevo, le diseguaglianze aumentano, la legge di gravità ci spinge verso il basso, si crea questa distanza. E cosa succede fondamentalmente con la globalizzazione? È molto semplice, il rapporto tra capitale e lavoro si sbilancia. Voi rendetevi conto che un'azienda è un'organizzazione che produce una torta, questa torta deve essere poi divisa, del valore deve essere divisa tra i portatori di interesse, azionisti, lavoratori, comunità locali, consumatori.
e la divisione della torta dipende dal potere contrattuale delle persone che sono attorno alla torta. Ora cosa succede con la globalizzazione? Questo esercito di riserva rende molto meno forte il potere contrattuale dei lavoratori. Okay? Voi avete avuto qui la storia dell'Electrolux, altrove c'è stata Whirlpool, altrove c'è stato Indesit, sono tutte uguali le storie. I lavoratori perdono potere contrattuale, se non accettano di abbassare le loro condizioni, di portarle a livelli polacchi, turchi, quello che sia, perdono il lavoro, l'impresa delocalizza. Quindi il potere contrattuale ce l'ha l'azienda. Quindi il rapporto, diciamo, la fetta di torta che va al lavoro si riduce, famosa quota salario sul PIL, no? Si riduce. Okay? Quindi questo è uno dei motivi per cui questa diseguaglianza. Poi c'è un altro fattore fondamentale, che è quello dell'innovazione tecnologica. Ora, l'innovazione tecnologica cosa fa? Tende a concentrare valore nelle mani di chi possiede i nuovi beni capitali. C'è una notizia che ho commentato, un articolo che ho scritto per Avvenire, che è uscito oggi, e la notizia, voi l'avete sentita forse, che il più grande venditore di componenti alla Apple, che si chiama Foxconn in Cina, ha licenziato 64.000 di persone perché ha completamente automatizzato la propria fabbrica. Okay? La fabbrica funziona solo con robot, 64.000 lavoratori espulsi dall'azienda. Non è necessariamente un fatto negativo che si perdano lavori rutinari, lavori alla catena di montaggio, non è che noi vogliamo lavorare alla catena di montaggio. Il problema vero è come si ridistribuisce quella ricchezza di quel proprietario di quell'azienda. Questo è il problema chiave. Okay? Quindi attenzione, non è detto che il futuro, tra l'altro il mio articolo è molto ottimista, quello di oggi. La vera questione, quindi poi torniamo alle soluzioni, sarà quella fiscale, sarà quella redistributiva, cioè esiste un meccanismo che redistribuisce queste enormi concentrazioni di ricchezza nelle mani di chi possiede la tecnologia e i beni capitali a tutti quanti. E attenzione che questa cosa non è solo un problema morale di rapporto tra i ricchi e i poveri, ma è un problema da cui dipende il funzionamento stesso dell'economia. L'economia non funziona se la classe media e la classe bassa non consumano. Quindi se la classe media e la classe bassa scendono sempre di più, l'economia va a rotoli. Questo è uno dei motivi per cui oggi si lavora moltissimo sul tema del reddito di cittadinanza, reddito minimo, eccetera, per creare una sorta di piattaforma minima di pavimento che consenta alla gente di vivere, di consumare, di avere un minimo di dignità. Okay? L'altra grande notizia che commento in questo articolo di questi giorni è la Svizzera che fa un referendum sul famoso reddito incondizionato, 2.500 franchi svizzeri, non è tanto per loro, per noi forse sì, al mese, indipendentemente da quello che fai, lavori, non lavori, sei ricco, sei povero, ti do 2.500 franchi svizzeri. Ok? Idea di loro. Allora, tra l'altro l'ho letto, stavo leggendo adesso quello che sta dicendo Visco al Festival dell'Economia, dice beh, sta roba in Italia non ci potrebbe essere perché è il 20% del PIL, una roba di questo tipo, quindi dimenticatelo, noi non ce lo possiamo permettere. Vabbè, in Italia ci sono tanti altri progetti molto interessanti, il reddito di inclusione, quello delle agri, dell'alleanza contro la povertà, che costa molto meno, 7 miliardi, si può fare quello. E poi fondamentalmente, come dico io in questo articolo, non vogliamo, anche qui, questo deve essere uno strumento che promuova la dignità della persona. La dignità della persona, ricordatevi quello che dice John Stuart Mill, sei felice non quando cerchi la felicità di per sé, ma se fai qualcosa di utile per gli altri trovi la tua felicità lungo la strada. Quindi la felicità è essere utile agli altri, e quindi questi strumenti di reddito minimo, di inclusione, di sussidio universale devono servire a dare dignità, a dignificare la persona, quindi devono essere dati secondo me solo se la persona sta cercando lavoro, solo se la persona è in formazione, solo se la persona fa qualche attività sociale, non devono essere dati così a prescindere. Okay? Quindi torniamo indietro ancora, perché la diseguaglianza? La diseguaglianza aumenta anche perché c'è progresso tecnologico. Il progresso tecnologico cosa fa? Vuol dire che noi abbiamo in mano degli strumenti pazzeschi, la rete, i nostri cellulari, eccetera, ma la capacità di usare quegli strumenti in modo produttivo dipende dal nostro know-how, dipende dal nostro capitale umano. Ok? Se mia figlia non impara l'inglese, 3/4 di quello che sta sulla rete non lo capirà. Quindi più noi siamo scolarizzati, più noi conosciamo le lingue, più noi siamo skilled, come dicono gli americani, e più noi siamo in grado di usare questi mezzi potentissimi che abbiamo oggi a disposizione. Quindi il divario di produttività tra gli più scolarizzati e i meno scolarizzati aumenta in maniera impressionante.
gli skill wage differential sono aumentati, gli school wage differential sono aumentati, le differenze medie di salario, lo so che non mi credete quando dico questa cosa, lo dice perché è un professore, no, i dati sono questi, le differenze medie, ognuno dice sì, ma io conosco quel laureato che è disoccupato, quell'altro invece che ha fatto la prima elementare, ho capito, le medie, la differenza media di reddito tra una persona all'università e una persona alla scuola media aumentano con la globalizzazione, sono aumentati. I divari sono aumentati, oggi c'è una specie di scala dei talenti, no? Immaginate, questa è la scala dei talenti, in cima avete la superstar di ogni settore, la superstar del calcio, la superstar del cinema, la superstar dell'economia, di qualunque cosa. Qual è la situazione della superstar nella globalizzazione? La superstar è insostituibile, non c'ha bisogno dei sindacati, si difende da sola, riesce ad avere un sacco di soldi, no? Si dice Ibrahimovic quando cambia squadra si becca uno stipendio enorme che dice io vi faccio vincere lo scudetto senza di me, eccetera. Quindi la superstar ha il vantaggio nella globalizzazione che adesso vende a un mercato globale, non più a un mercato locale, quindi il salario della superstar aumenta in maniera impressionante, è il migliore e può vendere in tutto il mondo. Che succede invece a chi sta in fondo alla classifica, cioè il lavoratore poco specializzato? Quello poco specializzato è poco tutelato, è altamente sostituibile. Tutti possono fare il suo lavoro perché è poco specializzato, entra in concorrenza con l'esercito di riserva del miliardo di persone che guadagnano $1 al giorno e quindi purtroppo diciamo, le sue condizioni tendono a peggiorare. Ecco la differenza tra la superstar e la persona che magari dice io da grande voglio fare il commesso da McDonald's. Non che una volta in una trasmissione radiofonica mi hanno aggredito su questa storia, ovviamente non è che io voglio parlare male, dire che ci sono lavori, però sto dicendo quello che oggettivamente succede. Ci sono lavori dove sei altamente sostituibile e quindi non hai potere sindacale e quindi non hai capacità di aumentare il tuo reddito, e ci sono lavori dove se tu sei in cima alla scala dei talenti, dove sei tu che hai il potere contrattuale in mano. Questo è un dato di fatto, ripeto, al di là del fatto della dignità di qualunque lavoro. Okay? Quindi avete capito quali sono i fattori che spiegano le diseguaglianze. L'insieme di queste cose, il progresso tecnologico che aumenta i divari tra gli skilled e i non skilled, la globalizzazione che aumenta il potere contrattuale dei datori di lavoro rispetto ai lavoratori, okay? E direi ci metterei anche la finanza, il modo in cui la finanza concentra le ricchezze e premia soprattutto chi sta ai vertici delle società. Qui potremmo aprire tutto un capitolo sui salari, sulle remunerazioni dei manager nelle aziende che sono impressionanti. Fondamentalmente il problema è che loro si possono firmare qualunque assegno vogliono, tanto voi che siete piccoli azionisti non contate, cioè teoricamente contate, ma non siete organizzati. Non siete organizzati, non seguite le cose. Okay? Non avete, quindi alla fine non avete voce in capitolo. Chi se ne accorge se in un CDA i consiglieri d'amministrazione si aumentano gli stipendi? E questo è un altro fatto culturale incredibile, guardate, perché su cosa fa concentrare l'attenzione la nostra cultura? Sui salari di quei poveretti dei politici. Io i politici li difendo, poveretti, cioè quelli fanno un lavoro per la collettività e li stiamo massacrando, non gli vogliamo dare neanche benissimo, ne ha la macchina, la cosa eccetera, e nessuno guarda i salari dei manager, nessuno guarda i salari di top, ok? Nessuno li guarda. Vi racconto una storia. Sapete, conoscete Richard Fudd? Chi è Richard Fudd? Richard Fudd è l'amministratore delegato della Lehman Brothers, okay? Quella società che è fallita. Sapete quanto guadagnava Richard Fudd rispetto qua? No, ecco, sapete quanto ci mette un professore di scuola? Ci sono dei professori di scuola qui? Ecco. Quanto ci mette un professore di scuola a guadagnare quello che guadagnava Richard Fudd in un anno? L'anno prima che Lehman Brothers fallisse. Quanto ci mette? Doveva iniziare a lavorare dall'età dei Sumeri. Che adesso, siccome mia figlia sta alle medie e sta studiando ai Sumeri, io so che è 4.000 avanti Cristo, una cosa del genere. Quindi, e attenzione, da un punto di vista del valore creato per la società o del valore non distrutto per la società, conta di più il professore di scuola o Richard Fudd? Ha fatto più danni il professore di scuola o Richard Fudd? Quindi vi rendete conto, ma chi è che parla di questo? Nessuno. Perché quando voi comprate i giornali non vi raccontano di questo, ma si accaniscono contro il povero, c'avrà anche lui i suoi limiti, le sue cose, ma vi fa, chi è il cattivo? Ecco, quello, vedete, il politico, si fa fatti suoi, si prende, ok, guarda la mensa di Montecitorio, quanto pagano poco, eccetera, eccetera. Ok?
Questo è il punto, il vero punto. Quindi c'è un bias culturale terrificante. Allora, torniamo a noi, dicevo, la finanza quindi è un altro strumento che crea dei divari di ricchezza impressionanti, a cui noi non diamo per niente conto, non diamo per niente attenzione. Quindi dicevo, come possiamo fare a... E quindi, venendo da voi, vi leggevo la Costituzione, mi sono preparato la Costituzione, qui il tema è la Costituzione. Quando leggete gli articoli, alcuni articoli viene quasi da sorridere, no? Dice l'Italia è una repubblica democratica fondata sul lavoro. Cioè, io mettere sul lavoro precario oggi, ok? Quale lavoro? Sapete che la disoccupazione, attenzione, poi i dati anche vanno letti, cioè purtroppo non esiste un'Italia, esistono tantissime Italie. Io che giro l'Italia come una trottola, devo dire, ho una certa conoscenza dell'Italia. C'è l'Italia in piena occupazione, anche sull'occupazione, cioè le province di Trento e Bolzano sono in piena occupazione. Voi siete quasi in piena occupazione, voi siete una delle province migliori dell'Italia, uno dei posti dove le persone sono più capaci, lavorano sodo, e anche interessantissimo che il sistema bancario riflette anche questa sobrietà, un sistema bancario che ha retto piuttosto bene la crisi. Le banche del Friuli Venezia Giulia sono banche migliori, penso alle banche di credito cooperativo, sono le migliori in assoluto delle banche di credito cooperativo italiane. La Popolare di Civitale è sicuramente meglio della Popolare di Vicenza dice più a poco, è Veneto Banca. No, ma non è un caso, dall'altra parte, nell'altra regione, hanno fatto il passo più lungo della gamba, sono stati travolti dalla loro grandezza, è così, sono stati travolti dal loro gigantismo, anche lì perché hanno seguito pappagallescamente quello che gli dicono i giornali. Cosa dicono i giornali delle banche? Risico, consolidamento, sembrano scemi, dicono sempre le stesse cose. Avete visto gli articoli, dicono sempre le stesse parole, il consolidamento, di che è morta Veneto Banca? Di che è morta la Popolare di Vicenza? Di consolidamento, di risico. Hanno messo insieme 50 banche, sono cresciute, una bulimia terrificante, ma non è detto, non è come a risico, no? Che dice unisco i territori e sono più grande. È una fusione, è una cosa difficile, bisogna vedere se le culture sono le stesse, bisogna vedere qual è la politica di quella banca. Non è che automaticamente divento più grande e le cose migliorano, anzi, le cose possono peggiorare, e di questo sono morte la Popolare di Vicenza e Veneto Banca, capite? Quindi questo diciamo, voi vi vedo più prudenti e più cauti nelle cose, e in questo senso fa bene. Quindi dicevo, il lavoro, ecco, qual è la conseguenza di queste disuguaglianze, di queste crisi che noi abbiamo? Noi veniamo fuori da i classici 7 anni di vacche magre, no? Dal 2007 al 2014-15 abbiamo avuto la recessione, quindi i prestiti non restituiti sono aumentati, quindi ripeto, ci sono delle zone del paese che sono veramente in difficoltà con l'occupazione. L'occupazione media in Italia è 11-12%, ma ci sono regioni che sono al 20-25% di disoccupazione. Ok? Quindi, e poi ripeto, il problema non è tanto e solo il livello di disoccupazione, ma la qualità del lavoro, il peggioramento della qualità del lavoro. Quali sono le risposte? Ecco, adesso diciamo, cerchiamo di dire cose un po' più belle. Abbiamo parlato della parte negativa e adesso io sono uno molto ottimista, molto entusiasta, perché io penso che la felicità, la generatività nostra dipende dalla capacità di mettere in moto delle cose che migliorano il mondo in cui viviamo, e ci sono tantissime cose oggi che possono migliorare il mondo in cui viviamo, quindi è un momento entusiasmante secondo me della nostra storia, stanno capitando delle cose eccezionali. E quali sono queste cose? Cioè quali sono le vie per uscire da questi problemi? Quindi per ridurre le diseguaglianze, per realizzare quello che c'è nella Costituzione, no? Cioè l'Italia fondata sul lavoro, leggo tutti i cittadini hanno pari dignità, è compito della Repubblica rimuovere gli ostacoli che limitano l'eguaglianza dei cittadini. Accidenti. Vi pare che si fanno queste cose? E poi la Repubblica tutela il risparmio. Poi apriamo una parentesi su questo, ma la Repubblica che fa la pubblicità all'azzardo, secondo voi, tutela il risparmio? Lo sapete quanto... Lo sapete che cos'è? Oggi stavo purtroppo alla stazione di Rovigo, è una scena veramente triste, infatti l'ho messa pure su Twitter. Cioè, voi provate a guardare le persone che giocano alle slot machine, sembrano dei tossicodipendenti, non c'è grande differenza, viene una tristezza a vedere il tipo di persona, ripeto, poi io lo dico sperando che ne escano, insomma, non per... ma guardate la tipologia di persone che giocano, no? Quindi quello è un vero e proprio vizio, una patologia. Pensate che
Quest'Italia tutela il risparmio dicendo che com'è possibile che si vada dal tabaccaio e c'è scritto il fumo uccide, ed è vero, e poi c'è la pubblicità per giocare. Non dovrebbe essere la stessa cosa? Voi sapete cosa vuol dire comprare un gratta e vinci, cosa vuol dire mettere €1 dentro una slot? Ve lo dico io, voi che siete attenti ai vostri soldi e quando andate in banca vi arrabbiate se vi fanno guadagnare un po' meno. Comprare un gratta e vinci vuol dire comprare un'attività finanziaria che rende il meno 30 e il meno 40%. Tra il meno 30 e il meno 40. È come se voi andate in banca e dite mi dia un'azione che renda il meno 30%. Questo vuol dire. Ma tecnicamente vuol dire questo, nel senso che su ogni euro che voi mettete nel gratta e vinci, mediamente vi ritornano 70 centesimi. Quindi perdete il 30%, poi c'è quello che guadagna e quello che perde. E sapete qual è la probabilità di vincere il maxi premio? È 15.000 volte più bassa di quella che un asteroide colpisca la Terra. È la stessa probabilità se voi riempite il Duomo di Milano, non sto dicendo cose matematiche, sono dei matematici che fanno questi spettacoli. Se voi riempite il Duomo di Milano di palline bianche e mettete una pallina nera, se trovate la pallina nera, se estraete la pallina nera, avete vinto il maxi premio. Okay? Questo. E voi pensate che uno Stato che vi incita a giocare sta tutelando il risparmio? Forse no. Ecco perché noi abbiamo iniziato una battaglia un po' di tempo fa che si chiama Slot Mob. Siamo andati col voto col portafoglio a premiare una barista che stava nella città di Biella e che aveva deciso, come tante altre bariste, perché le persone sono fatte in carne ed ossa per fortuna, non sono homines economici, vedeva questa gente che ho visto io nel bar rovinarsi e a un certo punto non ce l'ha fatta più, gli ha preso un rodimento, ha detto non mi frega niente il fatto che guadagno 2.000 euro in più al mese con le macchinette, io non posso vedere la gente che si rovina, e le ha tolte. E noi siamo andati a premiare quella signora in 800, siamo andati tutti a comprare lì, sono venute le televisioni eccetera, e abbiamo creato una cosa che si chiama Slot Mob. Ecco il voto col portafoglio, i cittadini che premiano le aziende migliori. È nata una cosa che è diventata virale, ci sono stati più di 120 Slot Mob in tutta Italia, siamo diventati un movimento e abbiamo ottenuto dei risultati col governo, abbiamo ottenuto il divieto di pubblicità nelle TV generaliste. Volevamo integrare questo divieto di pubblicità, poi ce l'hanno ridotto, tagliuzzato, solo nelle TV generaliste, solo in certi orari, non per le trasmissioni sportive. I peggiori testimonial contro l'azzardo sono i giocatori di calcio, purtroppo, perché sono proprio il prototipo peggiore, hanno un sacco di soldi e non hanno niente da fare durante la giornata. Quindi per loro giocare è una roba normale, ma non si rendono conto cosa vuol dire giocare per le persone normali che non hanno i miliardi come loro, ok? Dateglielo a dire a Totti e a tutti quelli lì. Vabbè. Dicevo, quindi noi combattiamo questa cosa dell'azzardo. Io in televisione vado sempre a parlare contro l'azzardo, eccetera. L'altro giorno c'è stata una trasmissione bellissima a sua immagine, stavo in trasmissione con un signore che ha raccontato la sua storia tristissima ma paradigmatica. Gli era arrivata, era un signore che viveva da solo, era vedovo, aveva anche insomma, e gli arriva a casa l'estratto conto con la liquidazione, quindi ha un momento di euforia, ha dei soldi sul conto corrente, va e vince 1.000 euro con le slot. Cioè la prima volta va e vince 1.000 euro, sembra una favola. Si è perso tutto, è finito nelle mani degli usurai, poi per fortuna degli amici l'hanno tirato fuori. Okay? Allora, qui c'è anche un discorso interessante, perché lo Stato dall'azzardo non ci guadagna. Lo Stato dice, ma poi come facciamo? Perdiamo questi 7 miliardi di prelievo? No, è una balla pazzesca. Se la gente quei 90 miliardi non li spendesse nel gioco d'azzardo, li spenderebbe per comprare altre cose, per fare consumi tradizionali. Dove le tasse sono più alte, il prelievo fiscale è più alto su quei consumi là. Il settore dell'azzardo evade il fisco in maniera spaventosa e non paga neanche le multe quando gli fanno le multe. Ci sono 5 miliardi che sono i soldi che lo Stato deve pagare per aiutare le persone che sono in difficoltà con l'azzardo, e ci sono 20 miliardi di soldi persi per persone che non sono più produttive e che finiscono nel circolo dell'usura. E su quei 20 miliardi bisogna calcolare le tasse che lo Stato non prende. Quindi lo Stato ci perde o ci guadagna dall'azzardo? Ci perde, ogni tanto faccio così. Quindi questo articolo che diciamo la tutela del risparmio lo possiamo pure. La Repubblica incoraggia e tutela il risparmio in tutte le sue forme, articolo 47.
fate la prossima volta, fate il prossimo anno sulla tutela del risparmio. Torniamo a noi e torniamo alle cose positive. Un po' le ho già dette. Allora, cosa dobbiamo fare per uscire da tutto questo? Beh, io dico ci sono 8 vie, non ve le dico tutte 8, però ve le accenno. C'è una via macroeconomica, cioè le politiche macroeconomiche, le grandi politiche, no? Quelle sono molto importanti, potrebbero ridurre moltissimo la disuguaglianza. C'è una via imprenditoriale, c'è una via pedagogica, nel senso cosa possiamo consigliare ai nostri ragazzi per vivere in un mondo così difficile, per ridurre le diseguaglianze, per far sì che ci sia per loro l'ascensore sociale. Cosa possiamo fare noi cittadini? E qui torniamo al tema del voto col portafoglio. Cosa possono fare gli amministratori locali? Ecco, sono tutta una serie di cose che noi possiamo mettere in moto. Allora, iniziamo dal discorso locale, no? Io ogni volta che vado nel posto ti fanno sempre questa domanda e ti dicono: ma cosa possiamo fare noi qui a Barletta? Cosa possiamo fare noi qui a Rovigo? Ieri era a Rovigo, era un po' dura a Rovigo, perché insomma di tutte le province del Veneto, adesso per scherzare, lo dicono loro stessi, dice noi Treviso e Treviso, Verona, noi di Rovigo, che facciamo? Abbiamo il Delta, ok? E quindi no, il punto qual è? Il punto è questo: ogni territorio deve nella globalizzazione scoprire il suo genius loci. Cioè cos'è il genius loci? Scoprire quel qualcosa per cui lui è vocato, cioè qual è quel vantaggio competitivo non delocalizzabile, quella cosa che è tipica di quel territorio e che altrove non c'è. Questa è la cosa fondamentale, perché se il territorio si mette a fare l'acciaio con la A minuscola, il pomodoro con la P minuscola, il mais con la M minuscola, ma sicuramente c'è qualcuno in giro per il mondo che lo fa, quello stesso prodotto uguale standardizzato a costi più bassi, facendo lavorare l'esercito di riserva del miliardo di persone a $1 al giorno. E se noi vogliamo fare l'acciaio con la A minuscola, il pomodoro con la P minuscola, il mais con la M minuscola, l'unica cosa che possiamo fare per restare competitivi è importare quel precariato da noi. E facciamo pure questo, state tranquilli. Vi faccio un esempio molto, molto chiaro, che è quello preso l'altro giorno, ero in Puglia, il distretto di Vignano in Puglia, dove si fa la raccolta del pomodoro, ci sono 16.000 aziende che dichiarano 0 ore di lavoro. E vi assicuro che nei campi non ci stanno i proprietari delle aziende, se voi guardate sono abbastanza abbronzati quelli che raccolgono i pomodori nei campi. 0 ore di lavoro. Sono furbi? Guadagnano un sacco di soldi? No, sono stupidi, perché non sono organizzati, si fanno la guerra tra di loro, vendono il pomodoro a prezzi bassissimi alla grande distribuzione. I prezzi di quest'anno il pomodoro hanno venduto ai prezzi del 1987. Bene. Quindi qual è la ricchezza del territorio? La ricchezza del territorio è trovare il prodotto DOP originale, quindi creare delle filiere con del valore aggiunto, ma soprattutto anche aggregarsi, organizzarsi, formare consorzi, gruppi. Quindi io contrappongo il modello del pomodoro di Vignano al modello della Melinda di Trento. Lì sono stati bravi, sono stati furbi, non è che fanno una cosa, non è che producono oro, producono mele, però si sono aggregati, hanno creato un consorzio forte che ha risalito la catena del valore e è riuscito ad arrivare al prodotto finale, perché in agricoltura il grosso è arrivare alla vendere il prodotto finale, no? Okay? Non la materia prima. Quindi ripeto, una cosa importante è ogni territorio riscoprire questa sua vocazione. Anche, attenzione, e poi bisogna sempre cercare, è sempre questo il principio dell'economia, diversificare per estrarre surplus, cioè in economia tu devi uscire dal luogo dove c'è un sacco di concorrenza, no? L'acciaio con la minuscola, ti devi creare, no, il mio è il pomodoro fatto sul terreno confiscato della mafia di Libera, il mio è il pomodoro solidale, il mio è il pomodoro bio, chilometro zero, eccetera, eccetera, cioè devi inventare qualcosa, una storia tipica che rende il tuo prodotto unico e diverso da tutti gli altri. Questo è il punto fondamentale, bisogna lavorare in questo senso. Diversificare. Dov'è il settore che si diversifica di più in Italia? Il vino. Il vino è eccezionale, il vino è l'high tech dell'agricoltura, il nuovo vitigno, cioè è un luogo dove si diversifica e ci sono storie eccezionali di vini in tutte le parti d'Italia. Okay? Un'altra cosa di diversificazione culturale, siamo qui, il festival. Il festival è un po' come il vino nella cultura. Ogni territorio, ogni zona cerca il suo festival e voi state lanciando il vostro festival, il festival della cultura. Avete detto che facciamo? Il festival della letteratura lo fa Mantova, il festival del libro lo fa Pordenone, eppure Pordenone è andato avanti molto bene, il festival del libro funziona molto bene. Dice allora noi che facciamo? Beh, diciamo, la Costituzione non l'ha fatta ancora nessuno, facciamo la Costituzione. Okay? Quindi, capite, questo è un po' quindi riscoprire in ogni territorio
creare in ogni territorio un qualcosa di peculiare, di tipico, che non c'è altrove e che ci rende unici, ci rende diversi e che attrae le persone da tutto il mondo per venire da noi. La speranza, insomma, tutto il mondo. Okay? Va bene, quindi questo è un punto, e ovviamente se io questo riesco a farlo anche con forme più tradizionali dell'economia perché sono un grande innovatore, ho inventato il nuovo prodotto, benissimo. Ricordiamoci sempre che l'Italia è il sesto paese esportatore del mondo di manifattura, noi non siamo un paese di serie B, siamo il sesto paese del mondo esportatore di prodotti manifatturieri, siamo uno dei paesi dove si innova di più, noi abbiamo leadership in un sacco di prodotti, okay? Però il problema dell'Italia è che accanto a quest'Italia di eccellenza non esiste solo l'Italia dell'eccellenza, c'è anche l'Italia che non ce la fa, l'Italia che arranca, ok? Allora il problema è che dico a alcuni miei amici fin troppo ottimisti e entusiasti, non ce la facciamo a fare 100% imprenditori, cioè dobbiamo dare una risposta anche all'Italia che arranca un po' di più. Ok, quindi questa è una prima idea, quella del genius loci. Qual è un'altra idea? L'altra idea fondamentale, se uno mi dice ma se io sono giovane e voglio risalire la catena, voglio evitare diseguaglianze, voglio essere intrappolato nella parte bassa della scala dei talenti, che devo fare? Devi lavorare, allora devi capire una cosa, su cosa sarai competitivo in futuro. In futuro tu avrai due concorrenti formidabili, i lavoratori a basso costo e le macchine. Tu devi essere meglio di tutti e due. E come fai a essere meglio dei lavoratori a basso costo? Ovviamente vuol dire che devi risalire la scala dei talenti, quindi ti devi specializzare, devi studiare, devi lavorare, devi diventare un'eccellenza nel tuo campo. Come fai a combattere le macchine? Dov'è che devi andare? Beh, ricordati che c'è un settore dove le macchine ti faranno fuori sicuramente, che è quello delle attività rutinarie. Cioè laddove c'è una cosa, se il mio lavoro è un lavoro dove io ripeto sempre la stessa mossa meccanicamente, la macchina lo fa meglio di me. Ok? Quindi lavori, la conoscenza rutinaria, lavori dove si ripete sempre la stessa cosa, fanno meglio le macchine, non c'è bisogno di noi. Dov'è che invece noi saremo sempre meglio delle macchine? Nella conoscenza generativa. Cos'è la conoscenza generativa? La nostra capacità di applicare quello che sappiamo a problemi sempre nuovi. Problem solving. Noi siamo dei problem solver. Guardate che non è una cosa di solo lo scienziato, il medico è un problem solver, c'ha sempre di fronte casi nuovi, l'avvocato è un problem solver, quindi anche chi fa servizio è un problem solver, ok? Quindi il problem solving vuol dire io ho imparato delle cose, dalla bisaccia delle mie conoscenze tiro fuori quello che mi serve per risolvere un problema sempre nuovo. Questo lo faccio meglio io della macchina, perché il problema è nuovo, la macchina la devo passare, magari sarò quello che programmerà la macchina. L'altra cosa dove noi siamo fortissimi rispetto alle macchine è il settore dei servizi alla persona. I due più grandi esperti di innovazione, che si chiamano Brynjolfsson e Hitt, due economisti, hanno scritto un articolo molto bello qualche tempo fa, un articolo divulgativo su Corriere della Sera, che si chiama "L'empatia salverà il lavoro". Cioè loro hanno detto, io scherzo, dico, anche se mia figlia gioca col Siri, no? Si mette lì col cellulare, Siri, ci parla, cantami la canzone, eccetera. Però, diciamo, gli uomini saranno sempre meglio delle macchine nelle relazioni umane. Quindi, sui temi delle relazioni, dei servizi alla persona, noi siamo meglio. E qual è l'altro settore che andrà sempre forte? Quello dell'intrattenimento, del tempo libero. È un settore dove la domanda è cresciuta in maniera spaventosa. Tutti quelli che lavorano nel settore del tempo libero, dell'intrattenimento, sono diventati sempre più domandati, più richiesti dal mercato. Quindi questi sono i settori del futuro. E l'approccio pedagogico per i ragazzi è questo, ma soprattutto qui bisogna sconfiggere, forse voi siete uno dei posti dove lo devo dire di meno, perché magari ce l'avete nel DNA, ma in genere in Italia c'è questo problema, cioè l'incapacità di investire in se stessi, cioè il grande dramma di questo momento del nostro paese o della parte del paese che non ce la fa è quella che io chiamo la carestia di speranza, cioè gli italiani non investono più nel futuro, non fanno famiglie, non studiano, non fanno imprese, non investono in formazione, cioè il mondo è fatto, dice, di fatiche che piano piano ti portano a dei risultati. E questo, se noi guardiamo gli indicatori degli investimenti, gli indicatori della natalità e delle famiglie, gli indicatori dell'istruzione, noi siamo agli ultimi posti nell'OCSE come quota di popolazione istruita. Quindi questo è molto grave, perché vuol dire proprio è una carestia di speranza, mancanza di fiducia nel futuro. L'alternativa qual è? Esattamente quella di cui parlavamo prima in senso negativo, la speculazione, il gioco d'azzardo.
Se io non ho fiducia nel futuro, se io non investo in me stesso, cosa faccio? Sono disperato, vado a una macchinetta, metto un soldo e vedo se esce fuori qualcosa, che è la stessa cosa di chi gioca d'azzardo, ma anche di chi usa la finanza come azzardo e speculazione. Cioè chi usa la finanza non come un luogo fecondo dove creare valore per le aziende, ma come un luogo dove cercare di tirar fuori il massimo possibile nel minor tempo possibile, che è esattamente poi quello che manda in crisi anche i sistemi bancari. Okay? Quindi questo è dal punto di vista. E adesso però vi voglio dire, prima di passare poi alle vostre domande, la cosa che mi dà più speranza qual è? È proprio quest'idea del voto col portafoglio, cioè c'è una cosa che sta cambiando, cerco di spegnerlo per capire dove sta. Dove sta? Mistero, ecco, sta qua. E chiudiamo, Rocco, ti chiamo dopo. Allora, ecco, dicevo, la cosa bella è questa, è che io quando parlo del voto col portafoglio faccio vedere sempre un'immagine dove ci sono, prima c'è questo pesce gigantesco che mangia il pesciolino, e poi c'è un'immagine dove tutti i pesciolini si mettono a forma di grande pesce e si mangiano il pesce grande. Cioè l'idea qual è? Noi, chi è il più, quando parlo con gli studenti a scuola eccetera, dico, chi è il più forte adesso nel mercato, nell'economia? Chi è quello che ha più potere? Cominciano a dire le banche, le cose. No, dice, ma le banche da chi dipendono? Le banche dipendono da noi che ci mettiamo i soldi dentro. Quindi chi è che ha più potere? Noi. Il potere ce l'abbiamo noi. Cioè il potere nel mondo di oggi, nell'economia capitalista di mercato, ce l'hanno i consumatori. Il potere è il consumo, il potere è il risparmio, ok? Senza consumo e senza risparmio nessuna azienda può funzionare, quindi il potere ce l'abbiamo noi. E allora l'idea qual è? Noi dobbiamo semplicemente coordinarci, siamo tanti, siamo piccoli, dobbiamo coordinarci ed imparare a usare questo potere immenso che abbiamo. Io dico che abbiamo in tasca le chiavi dei lucchetti delle nostre catene, ma non lo sappiamo. E qual è l'idea del voto col portafoglio? È un'utopia pazzesca che dice, se voi siete i consumatori del mondo, adesso per ipotesi, e voi da domani cominciate a votare col portafoglio, da domani il mondo funziona come dite voi. Fine. Okay? Cosa vuol dire votare col portafoglio? Vuol dire, è una cosa molto pragmatica, tutt'altro che fumosa. Vuol dire, andiamo a prendere un settore e scegliamo in quel settore l'azienda che è la migliore in questo momento a fare la quadra tra creazione di valore economico, sostenibilità sociale, sostenibilità ambientale, un'azienda che paga le tasse da noi, eccetera, eccetera. È l'azienda migliore dal punto di vista di sostenibilità. E compriamo a quell'azienda. Premiamo il migliore. Premiare il migliore è un fatto molto pragmatico e che crea imitazione, crea emulazione. Le altre aziende si mettono in linea, ok? Voi mi direte, questa è un'utopia, io sono 15 anni che racconto queste cose. E l'altro giorno ho fatto un convegno, ho fatto delle cose mirabolanti, poi mi sono fermato e ho detto, queste cose che vi sto facendo vedere sono accadute tutte negli ultimi 3 mesi. Questa è la cosa che mi dà più speranza. Cioè il tasso di cambiamento da questo punto di vista, da quando facevamo i convegni che parlavamo del commercio ecosolidale, così, è stato rapidissimo, perché la capacità di organizzarsi sta aumentando moltissimo. E vi faccio un esempio, vi faccio alcuni esempi. Primo esempio. Il commercio ecosolidale è partito tanti anni fa con l'idea giusta, una piccola goccia nella direzione giusta. L'idea era quella di dire, appunto, c'è la globalizzazione, c'è la legge di gravità. Come si risolve il problema della legge di gravità? Ma c'è un'unica soluzione vera di lungo periodo: migliorare le condizioni degli ultimi. Se sale il pavimento degli ultimi, alla fine non c'è più questo problema. Finché ci sarà il pavimento degli ultimi, il problema ci sarà. Ci sarà la corsa verso il basso, ci saranno le migrazioni selvagge verso di noi, capite? Non è fermabile tutto questo, è normale. Come dice il mio amico, il sociologo De Masi, dice, sai cos'è? Hanno spiegato a quelle persone che vivono in Africa che si vive una volta sola, qualcuno gliel'ha detto, ok? Allora, quindi noi dobbiamo, allora dicevo, abbiamo cominciato a vendere questi prodotti, cioè beh, vendi una cioccolata, una cosa fuori dalla parrocchia, tutto quanto, bello, una cosa che ti piace mentre la fai perché senti il valore della cosa, però che effetto ha? Che effetto ha? Ha avuto l'effetto di cambiare in questi 15 anni le politiche di tutte le aziende alimentari del mondo, di tutte le multinazionali. Non c'è una multinazionale oggi che non cerca di promuovere, finge di promuovere la propria sostenibilità.
E nell'ultima assemblea del commercio equo e solidale, adesso ci rivediamo la prossima settimana, abbiamo passato il tempo a discutere se dovevamo accettare o no l'accordo che ci proponeva la Ferrero. La Ferrero ci ha chiesto il cacao e lo zucchero per fare i prodotti ecosolidali. Allora vedete, e c'era gente che era commossa in platea, diceva, alcuni non volevano, duri e puri, no, la Ferrero, no, e altri erano commossi e piangevano e dicevano è quello per cui abbiamo lavorato tutta la vita, cioè noi abbiamo lavorato per cambiare le grandi aziende, ok? E questo sta cambiando. Vi faccio un altro esempio su questo. L'altro giorno Fair Trade Challenge, la gara mondiale del Fair Trade, tra il 13 e il 15 maggio ci diamo tutti appuntamento sulla rete, ognuno deve comprare una tazza di caffè ecosolidale nel mondo. Primo tentativo di coordinamento collettivo mondiale di voto col portafoglio, 1.700.000 tazze di caffè vendute, che non è poco per un'azienda. Guardate che l'azienda sta con l'acqua alla gola, con la bava per conquistare il singolo consumatore. Un partito di 1.700.000 consumatori, enorme, e questa è solo la prima volta. La prossima volta che facciamo il Fair Trade Challenge saranno 10, 100 milioni, quando impareremo a coordinarci. Capite? Altro esempio, ancora più potente, è quello dei fondi di investimento. Guardate che avete letto, forse appunto il Papa ha scritto questa bellissima enciclica, Laudato Si, dobbiamo uscire dalle fonti fossili, si è lanciato sul tema della sostenibilità ambientale. Dobbiamo uscire dalle fonti fossili progressivamente e senza indugi. Ma chi lo fa? I fondi che votano col portafoglio cominciano a farlo. Cos'è un fondo etico? Un fondo etico è un fondo di investimento che mette un'asticella e dice tutte le imprese che sono al di sotto di questo standard di ottimalità, di responsabilità sociale e ambientale, io non investo in questi. Quelli che sono sopra li compro. Quindi io voto col portafoglio dei risparmiatori per comprare le azioni delle aziende migliori. Bene, questa roba sta diffondendosi ancora di più velocemente del commercio equo e solidale, perché? Perché il commercio equo e solidale purtroppo c'è un differenziale di prezzo, cioè il caffè adesso non neanche più tanto, però insomma diciamo, si dice il prodotto solidale costa un po' più del prodotto normale. Beh, il fondo etico non costa più del fondo non etico, né per commissioni né per rendimento atteso corretto per il rischio. Quindi la gente, facendo questa azione politica importante, perché il voto col portafoglio è un atto politico, non è beneficenza, è un atto che cambia il mondo, sa anche che non perderà nulla. E oggi il 40%, il 30 e il 40% dei fondi di investimento in Europa sono fondi etici. Okay? Le cose stanno cambiando in una maniera impressionante, vi dico solo questa. A un certo punto una rete di questi fondi ha creato una cosa che si chiama Montreal Pledge. Montreal Pledge è una convenzione che questi fondi hanno firmato dicendo noi da oggi cominceremo a misurare l'impronta di carbonio del nostro portafoglio. Che vuol dire? Vuol dire misureremo quanto inquina, quanta CO2 producono le aziende che abbiamo in portafoglio, con l'obiettivo di ridurre progressivamente la nostra impronta di CO2, quindi con l'obiettivo di vendere i titoli che inquinano di più. Ok? Questa roba qui, sapete quanti fondi l'hanno sottoscritta, cioè quanti patrimoni nel mondo? L'ultima volta che io l'avevo vista 2 mesi fa erano 3 trilioni di dollari, mi sembrava già tanto, 3.000 miliardi di dollari. Ieri sono andato a rivedere il sito, e l'ho twittato oggi, 10.000 miliardi di dollari, sono diventati 10 trillion. L'altro giorno era un convegno con Ermete Realacci, il presidente della Commissione Ambiente, e mi diceva, guarda Leonardo, sono stato all'assemblea di Enel, adesso l'Enel, il 15% della proprietà di Enel sono fondi etici. Allora io ho detto, Ermete, siamo diventati come BlackRock, siamo noi BlackRock, ok? Quindi questo, allora voi provate a collegare alcune cose. Com'è possibile che negli ultimi, stiamo parlando sempre delle cose delle ultime settimane, com'è possibile che nel giro degli ultimi 15 giorni io ho letto 3 articoli interessanti? Uno, presidente della ERG Garrone, che dice noi abbiamo dismesso l'attività petrolifera e facciamo solo fonti rinnovabili. 2 settimane fa. Stesse 2 settimane fa, 2 articoli, uno dopo l'altro, un giorno su Avvenire e il giorno dopo sul Corriere della Sera, di Descalzi, amministratore delegato dell'ENI. Che cosa dice? Dice, per ora secondo me solo dice, però comunque, dice, noi dell'Enel il nostro obiettivo è diventare il leader delle rinnovabili. Avete mai pensato che, scusate, non l'ENI, l'ENI, avete mai pensato che l'ENI potesse dire una cosa del genere? Ricordate che l'ENI è l'ultima a muoversi. Prima si muove l'ERG, poi si muove Enel e per ultimo si muove l'ENI. Però se si muove pure l'ENI vuol dire che si muovono proprio tutti. Oggi leggevo un'altra cosa, il 30% delle macchine in Norvegia sono elettriche,
tutte le grandi case automobilistiche che stanno facendo motori elettrici. Okay? Allora, tutto questo, ripeto, come avviene questo cambiamento? Ci sarà anche l'imprenditore illuminato, l'imprenditore che ha avuto la notte dell'innominato, l'imprenditore ambizioso. Io sto conoscendo un sacco di imprenditori che sono veramente ambiziosi, non vogliono solo fare soldi, vogliono avere un impatto positivo sulle loro società, ce ne sono tanti. Okay? Ma non è solo da lì il cambiamento viene quando i consumatori votano col portafoglio, quando noi spostiamo i rapporti di forza sul mercato, è lì che cambiano le cose. E quando ovviamente le amministrazioni ci aiutano con un opportuno sistema di tasse e di sussidi. In Norvegia stanno al 30% del rinnovabile perché il governo sta incentivando molto i motori elettrici. E non ci piace tanto quello che sta succedendo in Italia, dove questo governo ha ridotto moltissimo gli incentivi alle rinnovabili e dice ma le rinnovabili devono camminare con le loro gambe, è peccato che paga 6 miliardi di incentivi alle fonti fossili, allora pure le fonti fossili devono camminare con le loro gambe, ok? Su questo non sta facendo bene il governo. Allora, ripeto, voi capite che ci sono tutta una serie di cose, di cambiamenti importanti che stanno avvenendo. Ferrero, Fairtrade Challenge, Montreal Pledge, okay? Tutti segni di speranza e ogni giorno ne arriva una nuova, guardate, perché il mondo sta capendo e ha in mano uno strumento potentissimo per coordinarci, perché la rete è uno strumento eccezionale, la rete è il mezzo attraverso il quale i pesciolini piccoli si organizzano, Fairtrade Challenge non serve mai da fare senza la rete ovviamente, si organizzano, si coalizzano e votano col portafoglio e trasformano i comportamenti del sistema e del mercato. Quindi qual è la cosa su cui insisto molto, anche perché adesso non voglio, insomma, non lo comprate il mio libro, ma vi dico perché l'ho scritto, tanto le cose mie le trovate in rete, sul blog eccetera. Perché ho scritto questa cosa? Perché ho detto appunto la vera questione, perché questo voto col portafoglio vada avanti, c'è bisogno che la gente capisca l'economia. La fisica, se la gente non sa cos'è la fisica va avanti lo stesso, non è che c'è bisogno che noi capiamo le forze, le cose eccetera, ma se noi non capiamo come funziona l'economia non funziona come dovrebbe, noi perdiamo i nostri soldi perché non capiamo dove li abbiamo messi eccetera eccetera, quindi l'alfabetizzazione economica è fondamentale e noi dobbiamo fare di tutto, è una nostra missione quella di far capire alla gente cos'è l'economia, nel modo più semplice possibile, per aiutare la gente a capire di questo potere enorme che ha in mano e che deve usare. L'Italia purtroppo è un paese pochissimo alfabetizzato dal punto di vista economico e quindi di questo dobbiamo vedere. E qual è lo strumento? Ovviamente non è solo il libro, lo strumento per me è la wiki-economia, cioè la parola chiave che a me piace tantissimo è la wiki-economia. Cos'è la wiki-economia? La wiki-economia è quella grande rivoluzione che c'è oggi con la rete. La rete ha cambiato il mondo perché prima esisteva la rappresentazione, cioè il mondo della cultura ha avuto 3 grandi fasi. La prima fase è stata le arti rappresentate non c'era la stampa, quindi gli artisti dovevano rappresentare. Poi il libro, io faccio il libro, faccio tante copie, voi lo leggete ma voi siete passivi. Adesso è la terza fase che è quella della rete, cioè la rete vuol dire che noi il libro lo scriviamo tutti insieme tutti i giorni, quindi noi coproduciamo dei contenuti, è una community che sta insieme in rete, che si scambia informazioni, che si chiama raccolta, che impara cose nuove ogni giorno impariamo cose nuove, perché c'è sempre qualcuno di noi che dice guarda è successa questa cosa lì, ti mando l'articolo e tutto quanto. Impariamo, ci informiamo e siamo generativi, cioè partecipiamo a questo grande cambiamento che stiamo costruendo, questa coscienza universale che sta nascendo, che sta creando questo grande cambiamento. Vi ringrazio e